Buonissima Francesca Schiavone Forse l'avete sentito, una bella frase detta da Serena William sostanzialmente l'ha detto che è un'ispirazione, no? Per lei è aggiunto Sirius, diciamo a dire, è davvero così Un grande match, le ha fatto i complimenti alla Francesca che aveva giocato una grande partita e rimane un po' di amaro, rimane un po' di amaro perché partita giocata